E papà Natale decida di prenderli con sé e portarli da noi Non immaginate il sollievo, la capovolta che il mio cuore ha fatto quando finalmente l'ho visto tornare E a Natale, a Natale si può fare di più per noi A Natale poi A Natale, a Natale, a Natale, a Natale Se qualcuno adesso, scusami mi stavo prendendo una pausa perché questi giorni stiamo lavorando tantissimo Io mi ricordo di te Sì, la mamma Natale è ovvio che mi ricordo di te Tu mi sei venuta a trovare l'anno scorso Ti avevo chiamato io Sì, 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 mi ricordo perché non mi avevi mandato la letterina di Natale E tu eri una persona che me la mandava tutti gli anni, una delle prime E quindi mi ero preoccupato un sacco Però quest'anno me l'hai mandata, giusto? Ti ho chiamato io qui Fammi pensare in realtà Un modo per venire qui c'è Ovviamente col corpo sei a casa tua Con la mente sei al polo nord Un modo c'è per venire a trovarci Si vede che durante il sonno stavi continuando, continuando, continuando A pensare a una domanda che dovevi pormi E se la domanda è proprio incastrata nella testa e non va via Allora puoi venire qui Sì, è una regola Ah, ecco, è una domanda D'accordo Cos'è? Vuoi sapere che cosa sono gli elvi? Se esistono gli elvi? Sei vero? Tu sei una persona, un vero credente Quindi sai che esistono gli elvi, no? Quindi tu e il tuo amico eravate indecisi? Ok, ti racconterò la storia Gli elvi non ci sono sempre stati I nostri preziosi, preziosissimi e dolcissimi aiutanti Ci sono da tanti, tanti, tanti anni Ma non ci sono sempre stati Si parla di tanto, tanto Tanto, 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 tanto Tanto, tanto, tanto Tempo fa Quando nei tuoi nonni, nei tuoi bisnonni, nei tuoi tris, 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 tris Nonni erano nanti E sì, io e papà Natale Abbiamo un po' di anni Però non li dimostro, vero? Grazie E appena anni, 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 anni fa Io e papà Natale gestivamo il Natale da soli Come puoi notare anche da questa stanza La casa è molto grande Abbiamo una cucina grandissima In cui cuciniamo tutti i dolci di Natale Abbiamo una stanza in cui conserviamo tutti i biscotti Che si tornano il giorno di Natale Che ci tornano il giorno di Natale Abbiamo il magazzino delle letterine Con anche la divisione letterine dei bambini Che non sono stati troppo bravi E letterine dei bambini bravi Abbiamo La dependance Con tutte le renne La stalla con le renne Dipiniamola così Abbiamo il garage con la slit Abbiamo la fabbrica per i giocattoli La falegnameria Abbiamo tantissime stanze La stanza in cui convenzioniamo i regali La stanza in cui c'è il sacchetto E mettiamo i regali nel sacchetto Abbiamo Una casa che non finisce più Però Eravamo solo noi due Io E mio marito Papà Natale Pian piano che il Natale Si diffondeva E ci arrivavano sempre Billetterine Da questi meravigliosi bambini Ci siamo accordi Che non ce la potevamo fare più da soli Lavoravamo tutto l'anno E prima di Natale C'era un carico di lavoro Che non potevamo più sostenere Solo io e Papà Quindi abbiamo cominciato a Chiedere una mano A volere assumere qualcuno Per passaparola Abbiamo messo Messo fogli Dappertutto Qui Al buono nord In Lapponia Nel nostro villaggio Sono venute un po' di persone Però Non erano adatte Non avevano voglia di fare niente Non capivano l'importanza Di questo lavoro L'impegno Che comporta Questo lavoro Ci siamo rimasti Un pochino male E Eravamo abbastanza disperati Perché quell'anno Forse non ce l'avremmo fatto Dal tanto carico Che avevamo da fare Bene Quell'anno Proprio quell'anno In cui stavamo cercando Delle persone Ma non avevamo trovato Nessuno di Adatto Papo Natale Il 22 Dicembre Mattino Era andato A prendere L'ultima legna Che serviva Per costruire I giocattoli Era andato Con la sua slitta Con le sue renne Quel giorno Mi ricordo Benissimo Come se fosse Il secolo scorso C'è una bufera di neve Incredibile Una cosa Che non si vede Veramente Spesso Una cosa Che avviene Ogni 50 anni Una bufera di neve Celita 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 E fortissimo Un vento Che faceva Tanto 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 Rumore E io ho detto Papo Ma è proprio necessario Andare a prendere Questa legna Non ne abbiamo abbastanza È pericoloso Andare là fuori È proprio Indispensabile E lui mi disse Sì cara È proprio Indispensabile Allora io Un po' preoccupata Un po' premurosa Gli sistemai tutto E la lasciai andare I due giorni seguenti Furono i due giorni Più brutti Della mia vita Più preoccupati Della mia vita Non so neanche Pensarci Guarda Sono stata malissima Papo Natale Infatti è tornato Solo il 24 E per ben due giorni Non ho avuto La minima notizia Di Papo Natale E ho disperato Come capirai Papo Natale Mi raccontò A voi Cosa era successo E adesso Te lo racconto Dal suo punto di vista Loro è andato In questa foresta A prendere la legna E c'era una bufera Incredibile Come ti ho detto E a un certo punto Mentre stava lavorando Ha sentito Aiuto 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 E a gridare Aiuto Così disperato Era una piccola Creatura Della foresta Un elfo Un elfo magico Loro infatti Vivevano Nella foresta In luoghi Sperdutissimi Perché purtroppo L'uomo Li dava la cazzo Lo considerava Giocattolo Divertente In realtà L'elvi Sono creature Molto preziosi Molto generose Questo Ilf Credava Aiuto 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 Dopo Natale Le richiese Ciao Piccolo elfo Perché stai Gritando Aiuto Così disperatamente E lui Dispose Tutti i miei parenti Amici Tutti gli elfi Della foresta Sono intrappolati Sotto un enorme Strato di neve C'eravamo chiusi Nel villaggio Per la bufera E gli ero uscito A controllare Come stava andando Sono rimasto fuori E tutti gli altri Sono sotto la neve Ma buon Natale Capì Subito La gravità Della situazione E cominciò A scavare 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 Tutto il giorno Tutta la notte E tutto il giorno Successivo Lo aiutano Anche Degli animali Della foresta Pian piano E infine Il 24 Mattina All'alba Riusci finalmente A togliere Tutta la neve E a mettere in salvo Tutti gli elfi Per fortuna Non si era fatto Mare nessuno E hanno molto Spaventati Molto Infreddoliti E Papua Natale Decide di Prenderli con sé E portarli Da noi Non immaginate Il sollievo La capovolta Che mio cuore Ha fatto Quando finalmente L'ho visto Tornare Erano tutti Fratici Stanchissimi Ed era anche Il 24 Era tardissimo Mai Rischiavamo Di non farcelo Quella stessa Papua Natale Avrebbe dovuto Passare la notte Più emozionante Ma anche Più stancante Dell'anno Dopo aver Scaldato Un pochino Gli elfi E Cambiato Dabiti E dato un po' Di mangiare A loro Ci chiesero In che modo Potessero aiutarci Potessero Ricambiare Il favore Che Papua Natale Gli aveva fatto E allora Gli diciamo Che noi in realtà Avevamo bisogno Di aiutanti Per il Natale Che da soli Non avevamo potuto Finire Di incartare Di produrre I giocattoli Per quella sera Allora Gli elfi Quando si furono Ripresi Dal freddo Cominciarono A lavorare Benissimo Tutti insieme Con un'energia Una voglia Una dolcezza Un amore Che neanche Può immaginarti Sono veramente Eseri Magici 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 E incredibilmente Ce la facciamo Anche quell'anno Ora ti chiederai Però Come sono Le masti Qui gli elfi Per il loro villaggio Era distrutto E non si vedevano Più A stare Nella foresta Allora Ioi A Papua Natale Ci guardammo E sapemmo Subito Cosa chiedere Cosa fare Infatti Chiedemmo Agli elfi Se Volevano Traspirarsi Da noi La nostra casa Era tanto Grossa Il nostro Giardino Era tanto Grosso Che potevano Costrire Le loro Case Lì Elfi Accettarono Ma in cambio Di una cosa Ci chiesero Se potevano Lavorare Per noi Se potevano Lavorare Tutto l'anno Per aiutarci A rendere Natale Un giorno Meraviglioso Per tutti i bambini Del mondo E da qui Gli elfi Sono entrati Nella nostra vita E le giornate Sono veramente Illuminate Io voglio bene A tutti gli elfi Come se fossero Figli miei Figli nostri E gli elfi Adesso sono specializzati In pastiggeria Valegnameria Alcuni Si prendono Ancora Delle renne Alcuni Sono meccanici Asperti Della slitta E' così Che gli elfi Hanno cominciato A fare parte Della nostra vita E da quel giorno Ma se ne sono piantate Ti immaginavi così La storia Sì Sì Sono tanto dolci Tanto carini Però purtroppo Non puoi vederli Sai anche io Papua Natale Siamo esseri Magici Abbiamo poteri magici Solo noi Possiamo vederli Quindi Sì Però Sono circa Te lo dico Alti così Con una vocina Alta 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 Sempre allegri E cantano Sempre Sono adorabili Sono veramente adorabili Sono contenta Adesso però Mi sa che devo rimandarti a dormire Domani Sveglia presto Ma mi sa che voglia svegliarti presto anche te No Domani sarà una grande giornata Però Vedo che non hai Tantissimo sonno Vediamo Puoi che ti canti Delle canzoni Di Natale Perfetto Il trumentare Ma si dai Io amo Cantare Cosa ti posso Cantare Cosa ti posso Cantare A Natale Puoi Ti piace Che a Natale Puoi Sia A Natale Puoi Fare quello Che non puoi Fare mai Riprendere A giocare Riprendere A sognare Riprendere Quel tempo Che ricordi Evi tanto E a Natale E a Natale Si può fare Di più E a Natale E a Natale Si può amare Di più E a Natale E a Natale Si può fare Di più Per noi A Natale Poi A Natale Puoi Dire ciò Che non riesci A dire mai Che bello Stare insieme Che sembra Di volare Che voglia Di gridare Quanto Ti voglio Bene E a Natale E a Natale Si può fare Di più E a Natale E a Natale Si può amare Di più E a Natale E a Natale Si può fare Di più Per noi A Natale Puoi Luce E a Natale C'è qualcosa Dentro l'anima Che brilla Di più E la voglia Che hai D'amore Che non c'è Solo a Natale Che ogni giorno Crescerà Se lo vuoi E a Natale E a Natale Si può fare Di più E a Natale E a Natale Si può amare Di più E a Natale E a Natale Si può fare Di più Per noi A Natale Puoi Un'altra Solo un'altra Dai Questa volta Con un tono Ancora più Posso di Voce D'accordo Di canto Let it snow Let it snow Oh The weather Outside is Broughtful But the fire So Delightful And Sees with no Place to go Let it snow Let it snow Let it snow Let it snow It doesn't show sign of stopping And I've brought some corn for bumping The letter to wait alone Let it snow Let it snow Let it snow When we finally Is that night Our head Going out In storm But if you really Hold me tight Always Hold me warm The fire Is slowly Dying And my dear Will still Goodbye As long as you love me so Let it snow Let it snow Let it snow Let it snow Oh It doesn't show sign of stopping And I brought some corn for bumping Or the leather top way down low Let it snow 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 Buonanotte Buon Natale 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 Grazie a tutti.